Ciao a tutti e bentornati sul mio canale dedicato alle verità non dette del mondo dello spettacolo. Se apprezzate i miei approfondimenti, non dimenticate di lasciare un mi piace, iscrivervi e, se volete supportare il progetto in modo concreto, cliccare sul tasto Unisciti. Il vostro sostegno è il motore che mi permette di portarvi storie sempre più dettagliate. Oggi affrontiamo una vicenda dolorosa che coinvolge Gökberk Demirci e, indirettamente, Özge Yağız. Un giorno che avrebbe meritato consolazione e presenza si è trasformato in un silenzio pesante, capace di riaprire ferite mai rimarginate. Un attore amato, un destino implacabile. Per capire l'impatto emotivo di quanto accaduto, dobbiamo ripercorrere la traiettoria di Gökberk Demirci. Classe 1989, volto carismatico della serialità turca, l'attore si fa conoscere per la sua capacità di passare da ruoli romantici a personaggi tormentati con naturalezza disarmante. Dietro le luci della ribalta, però, si nasconde un percorso costellato di perdite. Prima il fratello maggiore, vittima di un incidente stradale quando Gökberk era appena agli inizi di carriera, poi la nonna materna, seconda figura di riferimento dopo i genitori, infine, nel luglio 2019, l'evento che segna il punto di non ritorno emotivo, la morte della madre Sevkan Demirci, strappata alla vita da un tumore dopo mesi di cure in una clinica di Yalova. Chi lo conosce rivela che la madre era la sua bussola morale. In più di un'intervista Gökberk ha confessato che ogni scelta professionale passava per il suo parere, quasi fosse un rito propiziatorio. La malattia arriva come un fulmine, diagnosi tardiva, metastasi aggressive, speranza a fasi alterne. Estate 2019, i medici lasciano intravedere un miglioramento, i fan assistono virtualmente inviando migliaia di messaggi di incoraggiamento. Ma il 16 luglio 2019 la notizia della scomparsa irrompe sui social e l'attore cade in un silenzio che durerà settimane. Il sostegno di Özge è il legame che scalda il web. Proprio in quel periodo, sul set di una soap quotidiana, Gökberk incontra Özge Yağız. Fra prove costume e pause e caffè nasce una complicità che supera la finzione scenica. Quando Sevkan viene ricoverata d'urgenza, Özge è al suo fianco, lunghe attese in corridoio, parole sussurrate per non disturbare, mani intrecciate quando lui teme il peggio. I fan immortalano la scena all'ingresso dell'ospedale, lei con la testa appoggiata alla sua spalla, lui che trattiene le lacrime dietro occhiali scuri. Quel sostegno, all'epoca, diventa la prova che l'amore vince tutto. Blog, forum e riviste parlano di un sentimento destinato a durare. Non passano pochi mesi che i due vengono intervistati come coppia simbolo di resilienza. Ma la pressione mediatica, unita ai rispettivi impegni, porta a incrinature invisibili. Tra il 2021 e il 2022 iniziano periodi di distanza e smentite ovattate su presunte crisi, senza mai un annuncio ufficiale di rottura. L'anniversario che riapre la ferita. Arriviamo a 16 luglio 2025. Sono trascorsi esattamente 6 anni dalla morte di Sevkan. Gökberk annuncia di voler commemorare la madre in forma privata insieme al padre, unico familiare rimasto. Pochi conoscono i dettagli, ma circola voce che si tratti di una visita alla piccola tomba di marmo bianco a Yalova, seguita da una preghiera in moschea e un pranzo frugale. I fan si aspettano di vedere almeno un gesto pubblico di Özge, un post, un fiore, una parola di conforto. Invece cala il silenzio. Nel pomeriggio, Gökberk pubblica una foto in bianco e nero, mano nella mano con la madre, lui bambino, lei sorridente. La caption è brevissima: vorrei riaverti qui, mamma. Nello spazio commenti esplode la tenerezza, ma anche l'interrogativo: dov'è Özge? Perché non appare neppure con un like? Alcuni follower scrivono: ti è sempre stata accanto, forse è lì con te in silenzio. Altri insinuano un allontanamento definitivo. Un amore che non sostiene nel dolore che amore è. Le ipotesi sull'assenza di Özge. Le redazioni di gossip si scatenano. Una fonte vicina all'attrice riferisce che Özge sta girando una serie in Cappadocia con turni massacranti e che avrebbe pregato la produzione di concederle un giorno libero, richiesta respinta per questioni assicurative. Un'altra voce, proveniente da un ex collega, sostiene invece che i due abbiano scelto di vivere il lutto separatamente dopo incomprensioni mai risolte.
Il manager di Gökberk, raggiunto da un quotidiano di Istanbul, si limita a dire: ognuno affronta il dolore a modo suo. In questo momento il signor Demirci desidera solo pace. L'ufficio stampa di Osge pubblica un comunicato sibillino: rispettiamo profondamente le date che segnano le vite altrui. Ogni gesto pubblico sarebbe inadeguato se non condiviso. Il risultato è l'effetto contrario: il mistero suscita più clamore dell'eventuale presenza. Una giornata fra ricordi, lacrime e promesse. Testimoni a Jalova raccontano di aver visto Gökberk arrivare di buon'ora con il padre, fiori bianchi e un quaderno dalla copertina rossa. Si dice che vi conservi lettere scritte alla madre in questi anni, frammenti di vita, successi professionali, confessioni di solitudine. Dopo la preghiera, padre e figlio avrebbero pranzato in un ristorantino sul lungomare, dialogando a bassa voce davanti a un piatto di bol ekmek. Un momento di intimità familiare, senza security, quasi a rivendicare il diritto di essere soltanto due uomini in lutto. I fan scandagliano il feed di Osge in cerca di tracce. Alle 18:07 appare una story, uno script pieno di appunti, un Chuck che batte, un sottotitolo Day 23. Nessun riferimento a Gökberk. C'è chi interpreta quel silenzio come rispetto, chi come indifferenza, chi come conferma di distanza definitiva. Nel frattempo, l'hashtag cancelletto Stay Strong Gökberk rimbalza tra Turchia, Italia e America Latina, regioni dove le sue soap sono più popolari. Il nodo del futuro: guarire o arrendersi? Dietro le quinte, amici comuni sostengono che l'attore stia valutando una pausa dal set. Una regista che lo aveva scritturato per un nuovo dramma storico conferma rinvii a data da destinarsi. Pare tema di non riuscire a gestire scene emotive senza crollare. Il padre, ex insegnante di matematica, gli avrebbe detto: tieniti alla recitazione, è la tua cura. Ma la forza per tornare in scena dipenderà dalla capacità di chiudere il cerchio del lutto e, forse, di chiarire il rapporto con Osge. La stessa attrice, stando a chi le è vicino, vorrebbe parlargli faccia a faccia, lontano dai riflettori. Nel dicembre scorso avrebbe inviato una lettera a mano, recapitata tramite una terza persona, rimasta finora senza risposta. Gli osservatori più romantici sperano in un incontro chiarificatore, quelli più cinici prevedono che l'industria spingerà per una reunion pubblica, trasformando il dolore in share televisivo. Lezione agli spettatori. Un'altra faccia della celebrità. Questa storia ricorda che la fama amplifica tutto, gioia, ma anche lutto. Un anniversario privato diventa un caso nazionale, un'assenza, forse giustificata, si trasforma in titolo sensazionalistico. Gökberk Demirci continua ad affrontare un dolore stratificato, prima il fratello, poi la madre, quindi la nonna, con l'unico sostegno del padre e di un pubblico che gli chiede costantemente di mostrarsi forte. Osge Yaz, da parte sua, deve conciliare la carriera emergente con l'immagine di compagna ideale che i fan le hanno cucito addosso. Conclusione e invito alla riflessione. Arrivato a questo punto, vi chiedo: può l'amore resistere a un cordoglio che si ripete anno dopo anno, sotto l'obiettivo di milioni di occhi? E fino a che punto un personaggio pubblico deve rendere conto dei propri gesti di conforto? Scrivetelo nei commenti, confrontiamoci con rispetto. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi e attivate la campanella per non perdere i prossimi retroscena dal mondo dello spettacolo. Grazie per avermi seguito fino alla fine, a presto con una nuova storia dietro i riflettori.